Sono qua in pausa, il caffè è quasi pronto, mio libro, e intanto che finisce di salire il caffè, ho pensato di leggervi la poesia che dà il titolo al libro, ma siccome già avevo provato a fare la legge anche a un'altra persona, non sarà un video in cui ci sono solo io? Ciao! La poesia che dà il titolo al libro è Camionista della Notte, sempre di Luigi Cazzetta, poeta di cui vi ho parlato l'altra volta, un poeta meneghino che vuol dire milanese, sempre scritto in milanese, che non è il mio dialetto, però mi cimento. Camionista della Notte In cabina, sì, per ora e ora, quanto il tuo volante manca il trema. Sarà dentro, te vetti e quel motor, sia una roba sola tutta insieme. In cabina, lì, per ora e ora, quanto il tuo volante manca il trema. Sarà dentro, te vetti e quel motor, sia una roba tutta insieme. Sono tigre, un cielo che fa paura. Niente scura al di là dei tuoi fari. Camionista della Notte, canta canta, va e cammina sotto un cerchio di snagotto. Sarà su nella tua cabina. La campagna e tutta la sua gente, la vado i sogni d'oro indormentata. Camionista, invece, a te l'argento, del bindell dinanzi alla tua strada. Canta camionista della Notte, col motor di sotto che tenina. Canta finché in giro se sennagotto, finché canta il gallo alla mattina. Camionista della Notte, canta canta, va e cammina sotto un cerchio di snagotto. Sarà su in la tua cabina. Questa è la più facile da capire. Vero, vero, vero che l'avete capita tutti, vero che l'avete capita tutti. Devo fare la traduzione? No, dai. C'è una nota in fondo alla pagina che dice Dalla commedia l'è la vita, di cazzette c'è che devo andare a cercare. Qua le altre che ho letto fino adesso non ho trovato altre cose in cui parla di Camion, però non le ho lette ancora più. Le metto qua con calma, ogni tanto me ne godo una. Canta camionista della Notte, canta canta va cammina sotto un cerchio di snagotto. Sarà sulla tua cabina, potrebbe essere una canzone. Ciao a tutti, besitos, buona stare sempre. Ciao! Ciao!